La musica e poi i ricordi, frammenti di vita di chi ha condiviso un pezzo di strada più o meno lungo con Roberto Quintavalle. L'addio all'avvocato di Castelfranco col rito civile è stata l'occasione per ricordare la sua immagine, il suo impegno in tanti settori diversi. Inevitabile non ricordare il caso che aveva scioccato la Marca e non solo, il rapimento e l'omicidio di Iole Tassitani. Lui, avvocato difensore della famiglia, nel processo sulla vicenda aveva scritto il libro La mia verità. Spetta all'amico di una vita, Carlo Simoni, guidare la cerimonia. Ricorda i primi incontri quando Quintavalle era già un affermato professionista, una personalità. Lui ebbe il tratto del vero gentiluomo, quello che lo ha sempre contraddistinto, come l'abbiamo conosciuto tutti. Accanto alla sua attività di avvocato, Quintavalle ha sempre coltivato una grande passione per la musica. Ex presidente del Conservatorio Agostino Steffani, è rappresentatore ufficiale del Coro Polifonico di Salvarosa e tra i fondatori dell'Associazione Amici della Musica Lirica Mario del Monaco. Ed è stata proprio la musica la protagonista della cerimonia. Il ricordo di chi ha lavorato accanto a lui nelle sue tante attività, come il direttore del Conservatorio Steffani, Paolo Troncon, ha raccontato come Quintavalle, da presidente, abbia creato un ambiente di lavoro positivo per i suoi collaboratori. Lui, attraverso il suo modo di fare, affabile, sempre rispettoso, ha creato le condizioni per un direttore nuovo, che era appena arrivato, parlo del 2010, di poter fare quello che doveva fare. Ha sempre dato un contributo intellettuale, oltre che giuridico. Toccanti momenti che hanno visto la sua amata nipotina Frida tra canzoni e letture di testi. Quando i miei genitori hanno annunciato che sarei stata una femmina, ha fatto i salti di gioia, ma li ha fatti ancora di più quando ha saputo che mi avrebbero chiamata Frida. L'ultimo messaggio a Roberto Quintavalle dell'amico Carlo. Coloro che amiamo e che abbiamo perduto non sono più dove erano, ma sono dovunque siamo noi. E con questo ricordo, con Roberto nel cuore,